Vieni, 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 vieni. Ehi tu, ma lo sai che durante la gita alle Cale hai l'opportunità di fare un'esperienza fantastica, sensazionale, emozionante? Puoi fare qui l'immersione con le bombole per i principianti. Un'esperienza che può fare chiunque, non serve neanche saper nuotare, si fa prima una lezione di teoria dove vi si insegnano le cose essenziali come comunicare, compensare, muoverci sott'acqua, si prova lì in acqua bassa, si impara a respirare sott'acqua e là la magia. Scenderete nei fondali di Cala Mariolu dove vi faremo le fotografie e i video in mezzo ai pesci e inoltre scateneremo l'inferno, tireremo fuori un pezzo di pane, ve lo daremo in mano e tutti i pesci verranno a mangiare dalle vostre mani. Approfittane, prova durante la tua gita alle Cale nel Golfo di Orosei.